Ciao, sono Caruso, il fondatore di Ipnosi Naturale. È tardi, ho finito di lavorare tardissimo, ma voglio fermare questo video perché lo ritengo opportuno ed è importante che faccia dei chiarimenti riguardo l'ipnosi e riguardo nello specifico un video che tanto tempo fa ho girato. Il video in questione ha il titolo Tecnica per ipnotizzare dose Caruso Colzi. Lo potete trovare nel mio canale di ipnosi naturale su YouTube. Allora, perché vi voglio parlare di questa cosa? Intanto, la mia intenzione in quel video era di insegnarvi una struttura ipnotica, in modo che poi dopo voi possiate collocare tutte le varie tecniche che volete all'interno di un'architettura. Questa struttura, che si chiama DOSE, D-O-S-E, sta per disponibilità, orientamento, suggestione ed emersione. Se volete sapere di più riguardo questa struttura, andate a vedere il video, perché comunque sia, insomma, lo spiego lì. La cosa particolare è che sotto questo video mi avete mandato una serie di commenti e ve li voglio leggere, perché ce n'è qualcuno veramente interessante. Un video come esempio pratico con un volontario, lo puoi fare? Bel video, è molto fatto bene, ma devo ancora fare tanta pratica. Video molto interessante per accendere la curiosità. Ora sarebbero davvero gradite le tecniche. Bravo. Poi ancora, splendido video, ma non potrebbe mostrare delle tecniche da applicare anche solo per iniziare ad esercitarsi? Mi scusi professore, non sono professore, ci potrebbe mostrare una tecnica tanto per prendere spunto? Ho provato ma ho fatto brutta figura, mi occorre una dimostrazione. Grazie. Insomma, tante di queste osservazioni, questi commenti hanno a che fare appunto col fatto che io prenda un soggetto, lo ipnotizzo, vi faccio vedere come si fa a fare l'ipnosi e questo è fatto. Sapete cosa? È pieno il web di colleghi che fanno questo. Perché non l'ho mai fatto? Non l'ho mai fatto perché non ritengo sia una cosa utile, non è una cosa edificante. Se davvero volete studiare ipnosi, ci sono le scuole, ci sono i professionisti, ci sono gli insegnanti, andate, studiate, pagate anche, perché è giusto insomma pagare i professionisti, e imparate una disciplina che è veramente potente, efficace e quant'altro, ma non con un video su YouTube. L'altra cosa che vi voglio dire è questa: se io avessi qui accanto una persona che ipnotizzo, voi vedreste soltanto delle reazioni che chiederei a questa persona di fare, per esempio le mani incollate, per esempio i test che si fanno, no, con dizionario palloncino, oppure questo qua, no, il magnetic finger e quant'altro, ma voi non vedreste quello che succede dentro la persona, e questo ve lo voglio dire, non lo vedo nemmeno io e non lo vede nessuno nel mondo. Uno dei motivi per cui sono stati messi a punto le risposte con i movimenti idiomotori è proprio per questo, per lasciare comunicare il soggetto quello che sta accadendo e entrare in un circuito di ipnosi dinamica, cioè che si fanno delle domande e si ottengono le risposte, perché l'ipnotista non sa cosa accade dentro e non lo sapete nemmeno voi. Non lo sapete nemmeno voi se siete in questa stanza insieme a me, figuratevi se siete lì a guardare un video. Quindi ipnotizzare una persona per far vedere che si è bravi a ipnotizzare è una cazzata e non imparate niente, se non le parole che dico io, ma l'ipnosi non sta nelle parole, sta nel rapporto e c'è tantissimo da studiare ed è bene che studiate se volete fare qualcosa in questa disciplina. Qualcuno mi diceva addirittura che sta praticando ipnotizzando la moglie. Va bene, se lo vuoi fare fallo, però io non lo consiglierei. Detto questo, vi ho parlato della difficoltà del capire cosa accade all'interno di un soggetto anche se è in ipnosi, perché in realtà vedete un soggetto con gli occhi chiusi, oppure, sappiatelo, con l'ipnosi conversazionale spesso e volentieri le persone vanno in trance con gli occhi aperti, e quindi se io faccio uno di questi esercizi voi non vi accorgete nemmeno che va in trance, voi state aspettando qualcosa di specifico perché avete ancora un'idea sbagliata di ipnosi, non so come dirlo,
Cominciate a studiare seriamente e vi renderete conto di quanti anni è che vi racconto le verità e non le sciocchezze che vi fanno vedere in televisione. C'è tutto un discorso di accondiscendenza spesso che vedete fra l'operatore e il soggetto. Se il soggetto è sottoposto a una pressione psicologica tale per cui c'è un pubblico e per cui magari c'è una videocamera che lo sta registrando, si possono creare delle relazioni tali per cui ci sono delle forzature, e allora quella non è crescita personale, non stiamo facendo qualcosa per questo soggetto, anche perché nel momento in cui lo facciamo tutto è lì dentro e non lo vedete. Il primo punto di prima, andate indietro nel video e riascoltate. L'altro discorso è che si possono avere delle false risposte. Per esempio, se io sto con gli occhi chiusi e faccio questo movimento, secondo voi faccio questo movimento perché sento le mani che si attraggono, oppure faccio questo movimento perché voglio farlo davvero, oppure perché sto fingendo, oppure perché? Voi non lo sapete, io non lo so, conta soltanto la esperienza soggettiva della persona in ipnosi. Glielo chiedereste voi alla persona? Perché secondo me voi state cercando tecniche e tecnicucce per provare a fare ipnosi, e adesso vi spiego anche il motivo. 1. Chi sta cercando tecniche per ipnotizzare, per fare presto, per vedere, per provare, ha un problema di bramosia, di controllo, vuole il controllo sugli altri, vuole manipolare, e questa è una mancanza di potere personale che dovete per forza in qualche modo sublimare sugli altri. È sbagliatissimo. L'ipnosi, se la volete utilizzare, deve essere tutta a vantaggio del cliente che avete, se siete professionisti. Se non siete professionisti, andate a scuola, certificatevi. Ma perché prendete le cose così alla leggera? Alcune cose che facciamo per dare una mano alle persone, anche solo se fosse visualizzazione, ma lo sapete quante persone che fanno yoga, a fine yoga, dicono facciamo la visualizzazione, e in realtà stanno mettendo in gioco delle cose che hanno a che fare con l'ipnosi, danno proprio delle vere suggestioni, e poi a distanza di settimane vengono fuori un sacco di confusioni all'interno della classe. Molte di queste persone sono venute da me e hanno poi capito perché non devono operare in un modo piuttosto che l'altro, perché non devono utilizzare un certo tipo di linguaggio piuttosto che tutto un altro. Ci vogliono delle competenze. Vorrete ancora stressarmi sul fatto che io debba fare dei video per far vedere a voi che sono io capace, o che riesco a mettere le persone in trance? Che cosa si vede se qualcuno è in trance? Come quell'altro imbecille che mi ha chiesto che cosa si sente quando si è in ipnosi. Ragazzi, ma non vi state mica facendo una pera di droga, Scusate. L'ipnosi è un grandissimo amplificatore, non ha a che fare con che cosa si sente. Potresti sentir freddo, caldo, potresti sentire euforia, gioia, tristezza, malinconia, potresti sentire che dentro di te si sta ristrutturando qualcosa. Come tante altre persone non sentono assolutamente niente, diventano completamente catatoniche, sono assolutamente insensibili, e infatti l'ipnosi si utilizza anche per il dolore. Ma che domande fate? Dovete aprire gli occhi, e come diceva qualcuno, il problema non è ipnotizzarvi, il problema è svegliarvi dall'ipnosi in cui già siete. Non ce la faccio più a dirvelo. L'ipnosi è una scienza ormai, perché scienziati hanno testato la validità di questi metodi. Potete trovare tantissime cose su Google Scholar, smettetela di processare tutto attraverso la tecnica. Dimmi che cosa gli devo dire per metterlo in trance, e poi quando ce l'hai in trance che cosa fai? Che cosa fai se non sei preparato? Che cosa fai con quella persona in trance? Ricapitolando, la struttura ipnotica che vi ho insegnato voleva essere un modo per darvi un là, per cominciare a educare voi stessi nei confronti di questa bellissima, bellissima disciplina.
dovete chiedere disponibilità, dovete avere la disponibilità, dovete imparare ad orientare una persona, dovete dare suggestioni, dovete imparare a dare suggestioni, dovete creare un'emersione. Ora, l'emersione è la cosa più banale tra tutte quelle che ho menzionato adesso, ma anche soltanto imparare a comprendere se c'è disponibilità nell'altro richiede una sensibilità che non si insegna con un video. Dovete andare a scuola oppure da professionisti che vi insegnano professionalmente come si fanno certe cose. Basta pensare che tutto possa passare attraverso il cellulare, non è così. Basta pensare che in 30 secondi si impara una disciplina che invece magari richiede anche degli anni, richiede decine di tonnellate di libri e quant'altro. Non la voglio fare troppo difficile, però per piacere, ci sono già tanti coglioni che fanno questo tipo di video, che vi imbambolano il cervello e che vi fanno credere che l'ipnosi, adesso io faccio sta cosa e gli sfilo il portafoglio, oppure faccio l'ipnosi a quella donna e poi magari dopo ci facciamo qualcosa, oppure faccio l'ipnosi al mio amico e gli faccio credere. Smettetela di credere a queste cose. Uno, perché le persone che sono accondiscendenti per questo sono veramente un pugnetto, sono una pozzanghera in relazione ad un oceano di persone. L'altro discorso è che non state altro che manifestando la vostra pochezza, portate avanti la vostra vita e vi renderete conto che non avete bisogno né di controllo sull'altro né di manipolazione. Se poi davvero avete questa vocazione e siete contenti di dare una mano alle persone, siete contenti di fornire degli strumenti, come prima cosa gli strumenti li dovrete avere voi e non ne basta uno, ne dovrete avere un arsenale intero per poi prendere la vostra partita IVA e cominciare a lavorare professionalmente. Spero con questo video che abbiate capito che anche la crescita personale ha degli strumenti molto potenti che non possono essere messi in mano a tutti gli imbecilli di questo pianeta. Ma anche se fosse soltanto una visualizzazione, anche se fosse soltanto una chiacchierata, se tu per primo non hai costruito qualcosa dentro di te di stabile nella tua vita, ma come ti può venire in mente di poter dare una mano o comunque insegnare degli strumenti o comunque adoperarti per il benessere della gente? Spero di essere stato chiaro, spero che non ve la prendiate, ma smettete di chiedermi questo tipo di video perché non li faccio. Non sto facendo dei video per avere visibilità, non sto facendo dei video perché poi io guadagno 2 milioni di euro di visualizzazioni. Le visualizzazioni le vedete quante sono? Sono un professionista serio e mi occupo di dare strumenti importanti a persone che vogliono crescere. Tutti quegli altri per me possono andare tranquillamente, possono andare tranquillamente da tanti altri colleghi che continuano a rimbambolarvi il cervello e che vi fanno vedere l'ipnosi vera. Su questo ho fatto addirittura un video, sull'ipnosi vera. Queste cose mi fanno sorridere, insomma, sono robe da ragazzini, sono robe da i primi 2 minuti di una scuola, poi queste fissazioni vi passano. Allora, qualcun altro però mi ha chiesto anche di segnalarvi delle scuole e io non lo faccio, perché se segnalo una scuola poi faccio un torto all'altra. Io ne ho fatte diverse, ne ho fatte tante all'estero, ho speso, non vi dico nemmeno quanto, perché continuo ad investire su di me. Tutti i soldi investiti in formazione sono soldi investiti bene, sempre bene, perché noi cresciamo e quindi portiamo prosperità anche agli altri. Però ecco, se volete studiare all'estero dovete parlare e comprendere bene l'inglese. Se volete invece continuare a stare in Italia, ecco, la risposta è questa. Va bene. Vi saluto ancora una volta da Caruso Colzi, è tutto. Se sei una di quelle persone
che vuole imparare davvero, allora mi contatti in modo ufficiale attraverso il sito www.carusocolzi.com e vediamo se riesco a darti una mano. Ok? Questo lo posso fare, ma non attraverso i video. Attraverso i video vi spiego altre cose. Poi ci sono le sessioni, poi ci sono i corsi, c'è l'impegno, c'è la forza, c'è l'energia che ci dobbiamo mettere. Buona serata a tutti. Al prossimo video.